Personale dell'ULSS 4 entrerà nelle autoscuole per formare i prossimi neopatentati sui fattori di rischio alla guida e trasmettere nozioni di primo soccorso. La novità nasce dalla considerazione che gli incidenti cosiddetti in itinere, cioè nel tragitto tra casa lavoro e viceversa, rappresentano la maggioranza degli incidenti stradali, coinvolte quasi tutte le autoscuole del Veneto orientale. Il nostro ruolo è da sempre un ruolo di formazione verso i giovani che si rivolgono a noi per fare la patente. E siamo stati contattati dalla ASL 4 per poter integrare all'interno del nostro programma formativo anche delle ore dedicate agli incidenti stradali che avvengono soprattutto nell'itinere casa-lavoro, lavoro-casa. E in questo l'ASL ci metterà a disposizione dei tecnici che verranno a spiegare le proprie esperienze che riscontrano all'interno dei pronto soccorso quando arrivano le persone incidentate, per far capire, per sensibilizzare i ragazzi rispetto alle problematiche che si possono incontrare in questo campo, associate anche a tutti i problemi legati alla guida sotto effetto di sostanze alcoliche o sotto effetto di sostanze stupefacenti. Il personale dell'azienda sanitaria interverrà in una trentina e passa di sedi di corso, coinvolgendo quasi 2000 ragazzi. Noi andremo presso queste autoscuole per illustrare, per informare i ragazzi su quelli che sono i rischi derivanti da comportamenti sbagliati durante la guida, quindi l'assunzione di alcol e sostanze, quindi il mancato utilizzo dei sistemi di sicurezza, l'alta velocità, la distrazione, quindi l'uso di telefonini, di tablet e così via, che abbiamo visto sono i fattori principali che determinano gli incidenti stradali e quindi anche gli infortuni durante il percorso tra lavoro-casa e casa-lavoro. Il progetto prevede nel dettaglio la presenza di un medico e di un tecnico della prevenzione in circa 180 corsi di preparazione all'esame per il rilascio della patente di guida, per complessive 360 ore. Un bel progetto che parte dal nostro Dipartimento di Prevenzione e dallo SPISA. Si parte dal presupposto che molti incidenti sul lavoro sono incidenti in itinere, sui quali il datore di lavoro poco può fare. Possiamo fare noi con una collaborazione forte con le scuole guida. A questo progetto hanno aderito tutte e 33 le scuole guida del Veneto orientale. È un progetto di formazione nel quale noi come azienda sanitaria mettiamo a disposizione medici e tecnici della prevenzione preparati che insegneranno ai ragazzi dei corsi che stanno acquisendo la patente per la guida delle autovetture o delle moto, quali sono i corretti comportamenti che bisogna tenere affinché non avvengano gli incidenti stradali.